Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Capricorno o ascendente Capricorno o solo per i più esperti anche Luna e Venere in Capricorno. Andiamo a vedere come sarà questo mese di febbraio 2026. Lo facciamo attraverso una bellissima struttura che ho creato per te, dove andiamo a vedere tutto quello che accade in tutti gli ambiti e quali sono gli spiriti che ti vengono a trovare. Dopo andiamo ad approfondire l'amore e alla fine del nostro viaggio insieme ti leggerò il rituale della buona riuscita per realizzare i tuoi obiettivi in questo mese. Allora, ragazze mie e ragazzi, partiamo dagli oracoli. Chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia bellezza, gioia, consapevolezza e verità. Sabbe satta sukhi hontu. Allora, partiamo con 3 carte oracolo. La prima carta ci dirà qual è lo spirito che ti viene a visitare in questo mese. La seconda carta ci dirà la ferita, l'ombra, la paura, la resistenza che chiede ascolto. La terza, il dono che nasce, qual è il miracolo quotidiano possibile? Allora, vediamo lo spirito che ti visita in questo mese. Lo spirito che ti visita in questo mese è la capacità di guardare oltre le cose, di guardare al di là di ciò che appare, tutto ciò che brilla, no? E questo è uno spirito potentissimo perché ti dà la percezione di che cosa c'è dietro le cose, che cosa è una persona al di là di ciò che dice, che cosa c'è dietro un evento che accade, l'essenza dell'evento, qual è il messaggio profondo. Cioè questo spirito che ti visita ti dà la possibilità di comprendere a livello sottile il messaggio e il significato degli eventi, delle persone, di ciò che ti accade e questo è un potere grandioso. Allora, cosa c'è dietro la maschera di una persona, no? La maschera non intesa in senso negativo, la maschera per gli Etruschi la parola persu, no? La parola persona viene dall'etrusco persu, che significa maschera. Gli Etruschi utilizzavano le maschere per mettere in scena il gioco della vita a teatro. Allora, la personalità sono l'insieme dei condizionamenti, delle paure, condizionamenti che abbiamo, quindi ciò che si vede, ciò che si mostra, ci possiamo mostrare in un determinato modo piuttosto che un altro, a seconda delle nostre paure, resistenze, attaccamenti. E anche al di là di quello che una persona dice, tu vedrai l'essenza di quella persona, al di là di ciò che dice, è una cosa bellissima. E anche quando capita qualcosa, un evento, ma qualsiasi cosa, anche durante la giornata, riuscirai a capire il significato profondo, attribuirai significati molto più sottili, più profondi, più veri di ciò che accade. Ed è bellissimo questo. Significa che ti serve molto forte questa capacità. Ok, è un dono, no? Questo spirito che ti arriva. Vediamo qual è invece adesso la ferita o l'ombra o la paura, la resistenza che chiede ascolto in questo mese. Al mare. Allora, questa è una carta che mi parla di saper fluire alle proprie emozioni, di non reprimerle, di non giudicarle, di non analizzarle, anestetizzandoti. Qua c'è il mare, no? L'acqua. È una persona che si lascia fluire. Potrebbe essere difficile lasciarsi fluire alle emozioni e accettare gli eventi per come arrivano. Ecco perché lo spirito che ti visita è quello di guardare oltre le cose e capire che c'è un significato profondo, che la vita è per te e non è contro di te. E quindi devi capire che tutto ciò che arriva è per te, non è contro di te. Magari hai potuto inveire in passato contro la vita, contro gli eventi, contro le persone, perché pensavi fosse contro di te. Questa è la ferita che chiede ascolto in questo mese.
Fluire alle emozioni significa vedere negli eventi che sono per te e non contro di te. Ecco perché lo spirito che ti visita ha proprio questo potere di farti vedere che gli eventi hanno delle motivazioni ben precise quando arrivano, che sono affinché tu possa realizzarti come anima, come persona sulla terra e come anima, anche quelli più difficili, anche quelli più ostici. Questa è la ferita che chiede ascolto, cioè fluire agli eventi. Questo ve lo insegno sempre nello yoga sciamanico e nell'estesi sciamanica come si fa, no? E quindi ti viene chiesto questo. Andiamo a vedere il miracolo che arriva. Arriva la pace, ragazze, arriva la pace. Se smetti di analizzare gli eventi, di giustificare gli eventi, di anestetizzarti volendo sentire di meno, allora arriverà veramente la pace, perché non combatti più contro il divino, che sono gli eventi che arrivano, attraverso anche le persone. La pace arriva da sé. La pace quotidiana è quell'imperturbabilità che ti permette di goderti veramente ogni singolo istante. Imperturbabilità. Ok? Ma vediamo adesso, andiamo a vedere cosa ci raccontano i tarocchi in merito. Allora, metterò 7 carte di tutti gli ambiti per esaminare bene. Qual è il viaggio del mese per te? Capricorno. Andiamo a vedere prima di tutto l'energia generale del mese, l'atmosfera, il clima emotivo. 7 di coppe. Ci possono essere un po' di confusione nelle scelte da fare, no? Ecco perché ti serve lo spirito che guarda oltre quello che c'è e ti fa vedere l'essenza per farti fare le scelte giuste. Adesso le metto tutte e poi ti racconto. Cosa ti chiede l'amore in tutte le relazioni, che siano di coppia, di amicizia, di famiglia? Cosa ti chiede l'amore nelle relazioni? Ti chiede pace, equilibrio, armonia, di portare pace. Pace, pace. Terza carta, il lavoro, il denaro, la missione, il lavoro come atto sacro. Ah, qua c'è movimento, 8 di bastoni. Cosa ti chiede il corpo per sostenere l'anima? Quindi corpo, energia, salute. 3 di coppe, leggerezza, leggerezza. Qual è l'evento o la svolta del mese di febbraio per te? Ah, un cambio radicale, la morte. Consiglio sciamanico, qualcosa deve finire. Ok, qualcosa deve finire. E adesso abbiamo messo 1, 2, 3, 4, 5. Qual è il consiglio sciamanico? Come devi attraversare il mese per il tuo massimo successo? 7 di spade, devi farti i fatti tuoi. Astuzia sottile, adesso ti racconto. Allora, esito, benedizione finale. Come esci dal mese? Meraviglioso, meraviglioso, c'è il carro, meraviglioso. Quello che vedo inizialmente è che è come se tu stessi uscendo da una certa illusione. L'energia generale del mese è questo 7 di coppe, un po' di confusione, di nebbia, no? È come se stessi uscendo proprio da un'illusione. Si apre con una nebbia questo mese, perché ti invita a uscire da una certa illusione. Il 7 di coppe mi parla di possibilità, di tentazioni, però anche di proiezioni. Quindi questo mese potresti sentirti un po' divisa o diviso tra più opzioni o più persone o più direzioni da prendere. Cosa ti vuole dire la carta? È che la verità è che non tutto ciò che si presenta è reale, non tutto ciò che luccica, no? Non tutto ciò che luccica è destinato a restare. Quindi il mese ti chiede discernimento, saper discernere, saper valutare. Non scegliere, ti dice questa carta e questa con l'ambizione, ma scegli con l'anima. Perché molta confusione ci arriva sempre perché abbiamo ambizioni che non sono nostre, condizionamenti culturali. Devo fare quello perché se faccio quello ho successo secondo un sistema. Me lo fanno vedere la propaganda che facendo così, i media, i social, facendo così o essendo così avrò successo, sarò bella, sarò bello. Non è così.
Scegli con l'anima, non con l'ambizione della mente, no? Nelle relazioni l'amore ti chiede verità. L'amore in tutte le relazioni non ti chiede passione estrema e nemmeno rotture teatrali, no, ti chiede misura, verità, integrazione. La temperanza ti dice basta gli estremi, basta o tutto o niente, basta. Equilibrio. Nelle relazioni, in tutte le relazioni di febbraio, sei chiamata o sei chiamato a guarire, non sei chiamata a vincere, sei chiamata a guarire. Sei chiamata a parlare, la temperanza sono comunicazioni oneste, non sei chiamato a trattenere. Sei chiamata a mescolare ciò che sei stato con ciò che stai diventando. L'amore ti chiede di essere presente, non di controllare e soprattutto di non forzare i tempi nelle relazioni, perché ciò che è vero si armonizza da solo. Ripeto, in tutte le relazioni. Di vedere soprattutto negli altri con i quali hai relazioni, ripeto, di qualsiasi natura, la possibilità di pacificare i tuoi eventi interni. E qua mi richiama il pentacolo magico, ragazze e miei ragazzi. Lo trovate sempre nella playlist yoga sciamanico. No, l'arte sciamanica, scusami. Per chi sta facendo la pratica dei 21 giorni è fondamentale. Pentacolo magico in tutte le relazioni. Lo trovate qua sotto i 21 giorni profetici, Lo dico soprattutto per le ragazze nuove, so che voi lo state già facendo. Ti chiede di portare armonia nei tuoi aspetti interni grazie alle proiezioni che gli altri ti fanno. E poi nel lavoro, denaro e missione l'energia cambia completamente. Qua il lavoro accelera. 8 di bastoni, il lavoro accelera. Arrivano notizie sul lavoro. Arrivano risposte sul lavoro. Febbraio nel lavoro è un mese veloce, operativo, dinamico, sul piano proprio materiale, ok? Se stavi aspettando qualcosa, si sblocca. Però ti dico una cosa, l'8 di bastoni ti chiede di seguire il flusso, va bene? Non di irrigidirti, va bene? Ti chiede di seguire il flusso. Quindi la missione qui si muove quando tu smetti di controllare ogni dettaglio. La missione nel lavoro. Smetti di controllare ogni dettaglio e muoviti. Agisci, ti dice, rispondi, muoviti, ma però senza irrigidirti, capito? E poi il corpo ha bisogno di leggerezza, ragazze mie e ragazzi. Il corpo non ha bisogno di disciplina in più in questo mese, ha bisogno di gioia. Il 3 di coppe mi dice che il corpo ti sta dicendo di celebrare, di condividere, di ridere, di uscire, di respirare. Magari in questo mese fatevi tante volte la danza del piacere, che è il rito sciamanico per sperimentare la gioia in ogni istante, me lo chiama proprio il 3 di coppe sul corpo per sostenere l'anima, capito? Perché, sai perché? Perché tu molto spesso porti il peso del dovere, io lo so, e ti chiede più leggerezza, ti chiede di togliere il peso, non di aggiungerne altri, perché in questo mese la guarigione tua passa dal piacere semplice, dalla compagnia giusta, dal sentirti vivo tra gli altri. Capito che ti voglio dire? È molto bella questa carta. Perché l'evento del mese, la svolta è una fine netta di qualcosa e ti dice inizia a gioire che un peso, una fine finisce, un peso finisce, capito? Allora, l'evento svolta del mese è la morte. Cosa vuol dire? Una situazione o una identità tua o un ruolo tuo o una dinamica che non può più continuare finisce. La morte è la tua grande alleata in questo mese. Ti toglie ciò che stavi tenendo per paura e lo fa per liberarti, anche per darti maggiore visione, più equilibrio, più movimento, più leggerezza, ok? Questa svolta può arrivare come una decisione improvvisa, può essere o una chiusura o una verità che non puoi più ignorare. Però che succede? Dopo fai spazio. Ok? Qual è il consiglio sciamanico? Prima di tutto il 7 di spade ti chiede di non mentire, ti chiede un'intelligenza strategica.
Cioè, non spiegarti con chi non può capire, fatti i fatti tuoi, mia nonna direbbe. Non spiegarti con chi non può capire. Proteggi la tua energia perché stai vivendo una morte simbolica, un alleggerimento e una ripartenza. Scegli dove andare e vai senza fare rumore. Vai senza fare rumore né clamore, scegli e vai. Sciamanicamente, il sette di spade qua è un po' la via del coyote, no? Muoversi lateralmente, non frontalmente, esci dalla porta laterale. Cioè, febbraio non è il mese della confessione per te, dello spiattellamento, del dire tutto, no, della sottrazione consapevole. Comportati così e vinci. Perché ti dico che vinci? Perché c'è il carro. La verità finale è che vinci a fine mese. Il carro dice che esci da febbraio con una direzione chiara, una forza nuova, una decisione presa. Non perché tutto è facile, ma perché ora sei allineato o allineata. Le redini tornano nelle tue mani, non sei più trascinata o trascinato dagli eventi in modo vittimistico, ma sei tu che guidi gli eventi, cioè è un potere enorme. Febbraio è il mese che ti rimette in marcia, però su una strada nuova, la tua. Quindi smetti di farti incatenare dalle forme, da come sono le cose, da come si presentano. Guarda l'essenza delle persone, delle proposte, delle situazioni. Febbraio ti chiede fiducia. Gli eventi non sono contro di te, sono mandatari del divino. E la pace è il dono finale, come accordo interiore. La pace arriva quando smetti di resistere alla trasformazione. Capito? Quindi qua vedo che febbraio non ti chiede di essere più forte, ti chiede di essere più vera, più vero. E quando lo fai, è il mondo che si sposta per seguirti. Sei tu che co-crei gli eventi, ti allinei a tutto, capito? Ok, vediamo di metterci alcune specifiche sulle carte chiave. Allora, voglio mettere sul sette di coppe la ruota della fortuna, gli eventi, gli eventi, gli eventi. Sull'otto di bastoni la regina di coppe, bellissimo. E stavi aspettando delle cose nel lavoro, nella missione, e arrivano. Sulla morte, regina di bastoni, guarda che potere che prendi. E poi il sette di spade, 6 di spade, muoviti senza dire niente. E il carro, bellissimo, guarda come esce dal mese col 6 di bastoni. Guarda, ti dico chiaramente una cosa, la confusione che puoi avere a inizio del mese non è tua, cioè è del ciclo che sta girando, è questo ciclo tuo nuovo, no? Il sette di coppe da solo parla di illusioni, ma la ruota diventa una rivelazione, cioè quello che ti sembra incerto sta cambiando per destino, perché deve cambiare, va bene? Non sei non sei tu che non sai scegliere. Qua è la vita che sta rimescolando le carte per toglierti un'opzione che non era più allineata con te. Mm? Quindi febbraio è un mese di incontri, di eventi, di decisioni che non nascono dalla mente, ma da un giro più grande. Allora ti dice lascia girare la ruota, fai attraversare gli eventi, non fermare la ruota con il controllo, va bene? E questa regina di coppe qua è bellissimo perché il lavoro si muove velocemente, sì, ma non in modo freddo aggressivo. La regina di coppe dice che ciò che accelera è qualcosa che tocca il tuo cuore, che lo volevi. Può essere una proposta, un progetto, una collaborazione che ti piace a livello emotivo. Potrebbe essere una donna o un'energia femminile, empatica, accogliente, intuitiva che sblocca tutto qua. Quindi il messaggio è questo, il lavoro funziona quando non tradisci la tua sensibilità. Quindi febbraio ti mostra che tu puoi avere successo restando empatica, empatico, profondo, profondo e vicina al tuo cuore, va bene? E poi qua l'evento svolta è potente, qui non c'è dubbio, qua muore una versione di te timorosa della propria luce, regina dei bastoni. Ripeto,
come evento in questo mese muore una versione di te timorosa della propria luce. La regina di bastoni è carisma, è potere personale, è magnetismo, è leadership naturale. La morte toglie ciò che ti impediva di incarnare questa regina di bastoni, anche se sei uomo. Quindi la morte toglie ciò che ti impediva di incarnare il tuo carisma, il tuo potere personale, il tuo magnetismo. Una fine ti restituisce il fuoco. Può essere anche una chiusura netta con una situazione che ti teneva piccola o piccolo, capito? Oppure può essere anche una chiusura netta con una dinamica in cui tu ti spegnevi. Quindi febbraio ti chiede questo: sei pronta a occupare il tuo spazio senza chiedere permesso? Vedo che sei pronta o sei pronto. Il consiglio è elegantissimo: non combattere, spostati. Il 6 di spade è il viaggio consapevole lontano dal caos. Che devi fare quindi qua? Non devi spiegare niente a nessuno, non devi giustificare, non devi dimostrare. Lascia dietro ciò che ti confonde e vai verso acque calme. Questo è sciamanesimo puro, cioè cambiare piano di realtà invece di insistere nello stesso piano di realtà. Il tuo potere è la scelta silenziosa. E qua c'è il trionfo, che te lo dico a fare, tu vinci questo mese. Questo è un grande mese per te. Non solo vai avanti, ma vieni riconosciuto a livello pubblico. Febbraio ti porta una vittoria visibile, una vittoria che gli altri vedono, che ti riconoscono, che applaudono. Non è solo una conquista interiore, è una esterna, è concreta, è chiara. Cioè tu esci dal mese sapendo di aver fatto la scelta giusta e il mondo te lo conferma applaudendoti. Cioè, per ognuno di voi sarà diverso, ma è questo il succo. Quindi queste specifiche mi dicono una cosa sola: febbraio non è il mese del dubbio con il quale siamo entrati, è il mese dell'allineamento karmico e dharmico. Cioè quando smetti di resistere tutto si mette in fila e tu finalmente avanzi a testa alta e trionfi sul mondo. Io ti faccio un applauso veramente bellissimo. E detto questo, ragazzi e miei ragazzi, andiamo a vedere cosa succede nell'amore nello specifico. Allora, vediamo cosa ti accade nell'amore, sia che tu abbia già una persona o che non ci sia nessuno, tenendo fede sempre a quello che è uscito, ok? Ok. Allora, come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del Capricorno nell'amore a febbraio 2026? È uscita da sola e la mettiamo qua, 8 di coppe, ok. È uscita al contrario, io non leggo le carte al contrario, ok? Però si è ribaltata. Questo 8 di coppe è molto indicativo. L'8 di coppe indica quella sensazione emotiva, quelle circostanze che ti hanno nutrito fino a quel momento, ma non ti nutrono più. E quindi è come se tu ti allontanassi, un allontanamento emotivo da ciò che ti ha nutrito, seppur può far male a volte, no? Ma è una scelta tua, cioè c'è di più per me, devo andare avanti, cioè c'è qualcosa di più. Ringrazio e benedico ciò che mi ha nutrito fino a questo momento, ma che non va bene più per me. E quel discernimento di cui ti parlavo prima col 7 di coppe, capito? Può essere un tipo di atteggiamento tuo, può essere una persona, può essere un ciclo emotivo, ma continuiamo. Infatti abbiamo il matto, guarda che bella sequenza, ti affaccia la vita in modo nuovo. Nuovi incontri con leggerezza, non vuoi appesantimenti, vuoi leggerezza, ed è bellissima questa cosa. Sì, e c'è il 5 di coppe. Allora, è molto interessante la stesa perché mi sta raccontando del fatto che tu questo mese ti affidi allo sconosciuto, cioè ti affidi alla vita, possono essere nuove esperienze, mi affido, mi affido. E mentre lo fai c'è quella sensazione di dolce malinconia, dolce tristezza con la quale ti devi interfacciare per allearti con le emozioni affinché questo matto sia integrato, no? E possono esserci delle sensazioni in cui esserci dei momenti in cui tu sperimenterai un po' di sensi di colpa, un po' di rimpianto, un po' di... Ecco, io ti dico già che sei sostenuta dal matto, cioè sei sostenuta dalla fede in queste emozioni qua.
come vi insegno sempre con l'estasi sciamanica, quando fate il rituale erotico della Kundalini con queste emozioni che avete risultati straordinari, no? Il rituale erotico lo trovate nella playlist yoga sciamanico. Chi sta facendo la pratica dei 21 giorni sa già come fare. Ecco, l'anima si vuole nutrire di queste emozioni, come tu ti nutri di ossigeno, di alimenti. Ecco, l'anima si nutre di pathos, si nutre di queste emozioni. Affinché questa fede nella vita sia completamente integra, è necessario che tu faccia il viaggio con queste emozioni. Può essere che incontri una persona nuova e ti rimanda un po' di sensazioni particolari del tuo passato. Ok, è necessario incarnare questa esigenza qui. Perché tu ti stai allontanando da qualcuno o da un'identità o da una vecchia situazione. Ti affidi alla vita, bellissimo. Può essere con la stessa persona o con una persona nuova, però poi ti interfacci con queste emozioni che sono necessarie affinché tu diventi integra. Qua c'è la temperanza nelle relazioni, cioè è necessario l'equilibrio di queste emozioni. Come fai? Integrandole. Ok, vediamo la persona che ti viene incontro in questo mese. Può essere che conosci delle persone e siccome avevamo la carta tutto ciò che brilla, no? Non tutto è oro ciò che luccica, no? E quindi ti interfacci con queste emozioni qui, che non è la persona in sé sbagliata, non esistono persone giuste o sbagliate, esiste ciò che è perfetto per te in quel momento, ciò che è perfetto è quello che ti arriva davanti, perché è mandatario del divino. Vediamo la persona che ti viene incontro, che energia ha. Nei tuoi confronti c'è un re di spade. Oh, il mago, è molto affascinante questa persona. Può essere una persona allora, io qua vedo una persona molto affascinante e parla in modo che ti incanta con il mago. È una persona forse che non ti mostra subito la sua parte emotiva, ma più la sua parte intelligente, razionale. È una persona che sa affascinare con le parole, che sa creare mondi, che sa manifestare delle nuove storie, manifestare storie che vuol dire narrazioni, una persona che ti incanta a livello verbale. Il due denari può essere una persona che però è indecisa o tra due opzioni o tra due aspetti della propria vita, una persona che sta portando equilibrio nella sua vita, non solo nella vita relazionale ma anche nella vita pratica. Quindi può essere che percepisci una persona così, in questo modo, e allora ti rimanda uno specchio di vecchie emozioni. È necessario portare equilibrio, l'amore ti chiede presenza tra le tue emozioni, che grazie all'altro come specchio ti rimanda. Vediamo cosa succede alla fine nell'amore per te. Abbiamo la stella, fede, ritorna la fede qua, bellissimo. Un incontro del destino. Qua c'è il diavolone. Regina di bastoni, questo è un incontro shock. Ti sentirai desiderato, fortemente magnetico, irresistibile sarai per questa persona, irresistibile. Questo è un incontro del destino. C'è molta passione, erotismo in questa connessione e vi sentirete uniti da una fede impeccabile l'uno con l'altra, l'uno con l'altro, l'una con l'altra, insomma. Allora, vedo chiaramente che febbraio ti fa attraversare un addio consapevole. Questo 5 di coppe qua è la svolta che ti fa rinascere, ti svuota per farti rinascere. Ripeto, l'8 di coppe è una scelta matura, tu ti alzi e vai verso qualcosa che ti nutre. Il matto è il salto, tu farai qualcosa in questo mese che forse non avevi pianificato, però che senti inevitabile. E il 5 di coppe è l'attraversamento della grande soglia, un po' di tristezza c'è perché lasciare ciò che conosci non è mai indolore, no? E tu ti allei con le emozioni in questo senso affinché tu possa rinascere. L'energia della persona che ti viene incontro è una persona pazzesca, sa usare le parole, sa leggere la verità, c'è fascino, capacità di iniziare, di creare, no? Con te. Il due denari, ripeto, dice una cosa chiara, questa persona non è ancora stabile però, oscilla,
tiene più cose contemporaneamente, in fase di assestamento, diciamo, è in costruzione questa persona e con te è come se questa persona chiedesse, è come se la tua anima gli chiedesse a questa persona presenza, va bene? E infatti c'è questa presenza. Qua vedo fede che arriva per questa relazione, desiderio, verità, erotica, questa sei tu che torni magnetica o magnetico, vivo, ardente. Diciamo che tu alla fine di febbraio non sei più in attesa di essere scelta, cioè sei tu che scegli, tu brilli, tu desideri senza colpe, no? E questa persona che arriva, arriva perché regge il tuo fuoco, non perché colma un vuoto. Ricordiamo la temperanza che è uscita qui. La temperanza ti aveva detto di non forzare, di non estremizzare, di non tradirti per paura di perdere. Quindi l'amore ti chiede qua equilibrio sacro, di non bruciare troppo, ma neanche di spegnerti, di unire cuore e corpo, desiderio e coscienza. Quindi febbraio ti insegna questo nell'amore. L'amore vero non è sofferenza e neppure esaltazione, è armonia incarnata. Quindi febbraio ti fa lasciare ciò che non vibra più e ti fa incontrare chi riflette il tuo cambiamento. E febbraio ti fa anche l'amore, a febbraio ti fa tornare a te più luminosa, più sensuale, più libera. Non stai perdendo niente qua, stai proprio tornando a casa nel tuo centro. Questa relazione è una grande connessione armonica di questo, capito? Bellissimo. E vediamo cosa ti dice questa persona. Lo facciamo con i miei oracoli lui lei che potete trovare sotto all'info box in descrizione. Sei l'unica al mondo che può seguirmi sulla vetta più alta delle montagne e nell'abisso più profondo degli oceani. Allora, questo oracolo ti sta dicendo che con questa persona non si vergogna di mostrarsi così com'è davanti a te, sia quando sta nella gioia più grande che anche nel dolore. E questa è una cosa bellissima per creare le basi di quella fiducia, di quella fede in un rapporto. È bellissimo, ok. Cos'altro? Non conosco altra ragione di amarti che amarti. E qua mettono in gioco la ragione, è una persona con la re di spade che usa la ragione, ma se dovesse farsi, nel momento in cui si fa due conti, anche la ragione gli dà ragione di amarti, capito che voglio dire? Perché tu gli porti la fede nella vita. Bellissimo. Cos'altro? Sono uno stupido. E qua ammette una certa verità questa persona. Ammette una certa verità perché se tu gli ridai la fede, la speranza, passami il termine, lo sai che non mi piace la parola speranza, eh, non vedo che qua c'è niente di... cioè, magari ci sono delle circostanze in cui questa persona oscilla, non è ancora stabile, come ti dicevo col 5 di coppe, determina in te un po' di sensazioni di tristezza, no? Perché ti rimanda a vecchie ferite, però la persona ti serve proprio affinché tu possa attraversare la soglia, capito? Bellissimo, mettiamone un'altra. Accanto a me c'eri soltanto tu, ricordo solo questo. Allora, quando ho scritto questo oracolo mi riferivo soprattutto al fatto che quando, sai, succedono caos, casini, emotivi, interni, esterni, alla fine l'unica persona che ti ricordi che è accanto a te anche quando non si vede è quella persona lì. Cioè, hai un ruolo importantissimo nella vita di questa persona. Ricorda solo che ci sei tu. E adesso a questo punto, siccome abbiamo estratto questa carta, voglio vedere chi sei per questa persona. Qual è la qualità che tu gli stabilizzi? Vediamo. La casa. Per questa persona rappresenti la casa, se no questa cosa non la dice, capito? Sei l'unica al mondo che può seguirmi sulla vetta più alta delle montagne e nell'abisso più profondo degli oceani. Per questa persona sei la casa interiore, la casa esteriore, rappresenti e questa persona torna al centro con te.
rappresenti la sicurezza, la solidità, la casa. Guardatevi il mio video sull'anima gemella per chi non l'ha visto, per te il Capricorno, Capricorno l'anima gemella, perché qua con la stella è un incontro del destino, qua è importante, va bene? E adesso andiamo a vedere con le carte del drago immaginale cosa ti dicono in questo mese febbraio per te Capricorno, da cui ti leggerò il rituale anche della buona riuscita. Il sogno. Sono tutto sogno, tutto è un sogno. Noi anche quando siamo svegli e quando dormiamo è sempre una realtà di sogno. Quindi è importante fare il lavoro sul sogno. Chi sta facendo la pratica dei 21 giorni va bene così, o chi sta facendo con me l'estasi sciamanica è perfetto, entriamo proprio nello stato di sogno. Lo stato di sogno è l'unico stato reale. Tutto è sogno. Tu sei il sogno più grande dell'anima. Io, Francesca, sono il sogno più grande della mia anima. La nostra personalità, siccome qua è uscita la carta, come ti dicevo prima, tutto ciò che brilla, no? Andare oltre le maschere di quello che vedi, tutto è una maschera, tutto è un sogno, e questa carta, come carta finale, è proprio la chiusura del cerchio. Tutto è sogno, tutto è immagine, tutto è proiezione. Tutto è proiezione dell'anima. Quando dico sogno è proiezione dell'anima, è una sceneggiatura dell'anima, affinché tu possa realizzare il superamento di paure, resistenze e attaccamenti. Tutto è come se fosse vero, si direbbe nel buddismo, tutto è come se fosse vero, ma è sogno, immaginazione, proiezione. Andiamo a leggere la numero 8. Eccola. Allora, la cosiddetta realtà ha la stessa natura dei sogni, è pura apparizione, la materia è pura possibilità. Non esiste una realtà sostanziale oggettiva, essa è illusione, o come dicono i buddisti, citta maya, inganno della coscienza. Tutto è come se fosse vero, in verità è immagine, proiezione. Se osserviamo le grandi tradizioni spirituali dei popoli, ci accorgiamo che esse sono concordi nell'affermare che la materia, intesa come realtà sostanziale e oggettiva, è un fenomeno illusorio. Secondo la filosofia buddista, il divenire è ciclico ed è illusorio. La ruota del divenire, definita samsara, è un immenso sogno, un miraggio, un'impressione. Il samsara comporta la sensazione ingannevole di nascere e morire molteplici volte in diverse forme. Ma tutte le vite e tutte le morti sono in verità parti di un'unica grande immagine complessa, che è appunto immagine, cioè immaginazione, non ha nulla di sostanziale né di oggettivo. E quindi andare anche al di là delle cose che devi vedere che è tutto un sogno, come vi dico sempre, dovete dire tutto il giorno. Sto sognando, sto sognando, sto sognando, sto sognando. Anche secondo la cosmologia indù, l'universo non ha sostanza. La materia, la vita, il pensiero non sono che relazioni energetiche, ritmo, movimento e attrazione reciproca. In quanto principio creatore, Shiva non proferisce il mondo, lo danza. Nella notte di Brahman la natura è inerte e non può danzare finché non lo vuole Shiva. Egli si desta dalla sua estasi e danzando invia attraverso la materia inerte onde pulsanti di un suono che provoca il risveglio. Anche la materia inferiore danza, apparendo come un'aureola intorno a lui. Danzando egli sostiene i suoi molteplici fenomeni. Nella pienezza del tempo, ancora danzando, egli distrugge tutte le forme e i nomi con il fuoco e concede nuovo riposo. Questa è poesia, ma è anche scienza. E difatti la fisica quantistica ci suggerisce un modello di materia in cui le componenti sono il vuoto e l'energia pulsante che lo attraversa.
La natura è impermanente, bellezza e amore. L'impermanenza è la caratteristica fondamentale dell'esistenza. Tutto è immagine e le immagini amano svanire. Il filosofo greco Eraclito sosteneva che un uomo non può bagnarsi 2 volte nello stesso fiume. L'immagine non permane, essa è come luce di lampo, appare e svanisce, non ha sostanza. Questa caratteristica dell'esistenza ne esprime l'essenza, che è il sacro. Tutto in natura è impermanente, poiché tutto è sacro, o meglio, tutto è il sacrum facere, il darsi, l'offrirsi, l'amore. L'amore, in quanto forza invisibile, si manifesta, cioè si riflette nella dimensione visibile come bellezza. La natura è bellezza, poiché è amore. La bellezza in natura non ha un opposto, non esiste il brutto in natura. I riflessi non esistono nella loro realtà separata e individuale. L'uomo è fatto a immagine e somiglianza di un Dio che è assolutamente immateriale, invisibile. Umano e divino sono l'uno riflesso dell'altro. In quanto riflessi, nessuno dei due esiste in una realtà individuale, separata. In verità esiste unicamente la loro relazione e basta. Questa relazione è il sacrum facere, il darsi incessantemente l'uno all'altro. Il visibile si dà costantemente all'invisibile, l'invisibile al visibile. Esiste solo questa relazione, non esiste umano e divino separato, non esiste una persona dall'altra separata, esiste solo la loro relazione. Potremmo dire, in altri termini, che Dio è un'idea dell'uomo e l'uomo è fatto a immagine e somiglianza di Dio, perciò i due si generano e si dissolvono l'uno nell'altro incessantemente. Riconoscere e ricordare che la realtà ha una natura di sogno e che tu sei il sognatore del sogno ti aiuta a liberarti dal senso di impotenza e incertezza. Allora adesso ti do il rituale della buona riuscita da fare in questo mese. Da farlo sempre, ok? Ogni giorno. Questa carta ti invita a prendere distanza dal tema per il quale hai interrogato il drago immaginale. Stai impiegando troppa energia per qualcosa che non vale così tanto e rischi di perderti cose più importanti che stai trascurando. Devi ampliare la tua visione. Ricordati che anche durante lo stato di veglia sei in un sogno. Questa cosa ti aiuta a distaccarti dal particolare e ad allargare lo sguardo per abbracciare la complessità del tema che stai vivendo. Quindi, se la tua mente si focalizzerà su dubbi o su ansie o perplessità, ricordati che stai sognando, non è niente vero, reale. Adesso ti do il rituale. Mentre pensi alla questione che ti tiene in ansia in questo mese o qualcosa ti tiene in dubbio, più volte al giorno, rivolgendoti al tuo spirito libero, al tuo amante mistico, alla tua sposa sotterranea, di questo. Maestro, ti prego, aiutami a riconoscere la natura di sogno di questo evento e consentimi di riconoscere lo stato di sogno. Tutti i giorni, quando viene un'ansia, un dubbio o la tua mente si focalizza su un dettaglio in particolare e va in loop, Maestro, ti prego, aiutami a riconoscere la natura di sogno di questo evento e consentimi di riconoscere lo stato di sogno. Questo devi fare, va bene? Perché è un febbraio bellissimo. Se comprendi la natura del sogno, non la devi comprendere con la mente. Ricordati la prima carta. Comprendi la natura del sogno, fluisci la seconda carta e arriva la pace. L'equilibrio ti permette di realizzare infiniti mondi. Va bene? Ok, ragazze mie ragazzi, detto questo concludo qua e ti faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!